C'era un ragazzo che come me amava i Beatles e i Rolling Stones Girava il mondo, veniva dagli Stati Uniti d'America Non era bello ma accanto a sé, aveva mille donne e sé C'è per l'uomo che è pieno da capo su Mattis, che deve stare in merivale Venite voi l'uomo Non è venendo fuori la tendenza Professore non ne parliamo proprio, piuttosto che cacciate le Lengafol, dei nostri sponsor No, diceva a nonna, chi è sano e chi è rotto, tutto quanto la portano sotto, la sottana Quindi chi ci può, chi ci vuole, sai Poi nonna diceva un'altra cosa che non posso, no, non posso proprio dire Ve la dico insieme a te, sì, sì Che Giovanni da stamattina non vedeva loro di metterci il cappellino rosa in testa Eccolo qua Non è che stia venendo fuori la sua omosessualità Stia venendo fuori Siamo che sta fuori, come? Bruno, il terzo numero Allora, il terzo numero, siamo 15 o giovani 15 o giovani 50% e 75% e tronso dei giovani E tronso dei giovani Allora, dobbiamo ringraziare Cifoglio, il lito che sta qui a Pontecagnano Correale, Dacunzi, Venturino Poi Giuliano del Fornaretto, Martorelli Il Bar Bergati che è un nuovo sponsor Poi Montuori, Assicurazioni E poi Nonno Pantaleone con i carciofini e le confetture E' inzafezza che ci ha dato questa roba Io le ho solo toccate Non le ha saponate No, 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 glielo ho solo toccate Poi dobbiamo ringraziare Gemini Che è un nostro compagno di viaggio già da anni Giovanni Cercola Cercola, Giovanni e poi Maurizio Malet Che ormai è diventato un nostro sponsor usuario A tutti questi un forte grazie E che vuoi Giovanni? Ma no, ma questo è insopportabile Lo so che sei diventato caio Giovanni, non posso riprenderti con quel cappellino in testa Ma ti faccio la foto, aspetta, aspetta Te lo hai, se l'hai tolta Caterina, stai attenta Viene fuori la sua diversità Diversità biologica Che ha sempre avuto Non diciamo altro Mi sono ripreso il cappello Sì, ma non è ormai No, ma con lei disse proprio Non ci diceva proprio Ma non sta bene No, non sta bene Lui è padre di figli Speriamo bene Speriamo bene Hanno detto E alle persone che stanno a casa Ecco, seguideci Noi speriamo di divertirvi Ci proviamo Ci proviamo Ma proviamo a farvi trascorrere Un'ora in serenità Un saluto a tutti quanti voi E in particolar modo a tutte quelle persone Che stanno aspettando La messa in onda di questa rubrica Ricordate Il venerdì sera alle ore 21 Poi il sabato pomeriggio E poi a seguire Tante altre volte Che andrà in replica Un saluto alla redazione di Telenuova Agli operatori Agli editori Alla direttrice No, a Giovanni no No, a Giovanni Non lo voglio salutare Non lo voglio anche io Giovanni non ti voglio salutare Ti devo salutare per forza Ah, questo ricordiamo Giocate, giocate poco E mi raccomando Sì, sì, mi raccomando Anche se qualcuno voglia il rincio E noi fa piacere E noi fa piacere Però giocate poco A Giovanni salutiamolo Vabbè, ciao Giovanni Ciao, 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 ciao Ciao Che non c'è più Gente lontana Che porta nel cuore Questo piante fratello blu Al di là del mare C'è qualcuno che C'è qualcuno che non sa Niente di te C'è gente di mare Che se ne va Dove gli pare Ma dove non sa Noi prigionieri Di queste città Viviamo sempre di oggi e di ieri Inchiadati dalla realtà E la gente di mare va Gente di mare C'è un bell'imbusto di super gusto con calcorace oh quanto piace e tipi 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 da spiaggia e tipi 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 da spiaggia e tipi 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 da spiaggia